Dunque, come anticipava il Presidente Luca De Gaetano, adesso procederemo alla lettura dei 111 comuni premiati Plastic Free per il 2024. Una cosa che tengo a sottolineare è che questa è la terza premiazione e abbiamo avuto un incremento da 49 comuni, siamo passati a 69 e nel 2024 da 111, per cui questo è un ottimo segnale che mi preme rimarcare. Dunque, li leggeremo in ordine alfabetico di Regione, quindi partendo dall'Abruzzo, che vede premiati 9 comuni, che sono Alba Adriatica, Torano Nuovo, Basto, San Salvo, Nereto, Casa Canditella, Tortoreto, Silvi e Chieti. Passiamo ora alla Calabria, che vede altrettanti 9 comuni premiati, quali sono Scalea, Tropea, Parghelia, Tortora, Monte Paone, Girifalco, San Ferdinando, Staletti e Diamante. Grazie! Grazie!